Ciao a tutti e benvenuti o bentornati. Se sei una persona che sta iniziando a muoversi dentro l'universo profumi e vuole iniziare una sua collezione, condivido con te quelli che sono stati i miei personali errori. E questo è un video chiacchiericcio, un po' diverso dal solito. Voi portate a casa quello che vi fa comodo portare a casa, per il resto condivido molto, molto umilmente quella che è una mia esperienza e spero possa essere utile a qualcuno. Partiamo con quello che è il primo madornale errore, che è il blind buy, ovvero l'acquisto di una fragranza al buio senza averla mai provata. È normale quando si entra in fissa con i profumi entrare in quel loop di guardo un video, guardo l'altra recensione e di accumulare nomi in una wishlist dove di fatto non sappiamo nemmeno di che cosa si stia parlando. Avendo annusato qualche profumo nel corso di questi anni, davvero ho capito quanto l'olfatto sia un senso personalissimo e ognuno di noi ha una biblioteca, un vocabolario olfattivo che è legato a doppio filo con la propria esperienza e la propria memoria. Il nostro gusto e la nostra predisposizione agli odori è veramente unicissima, per cui è sacrosanto ascoltare quella che è l'evocazione che un profumo dà a un'altra persona o altre persone e rispettare e accogliere quello che è la loro esperienza con quel profumo, ma mai, mai e poi mai dare per scontato che la loro esperienza sia la tua. Ad esempio, sono stato a un evento recentemente di presentazione di una linea di profumi e un ragazzo ha detto: questo per me è il profumo dell'amore. E io l'ho annusato e per me sapeva di inchiostro. Questo però non invalida la sua esperienza, quella è la sua esperienza, ma la mia è altrettanto valida. Evidentemente abbiamo dei riferimenti diversi, dei ricordi diversi, dei gusti diversi. L'unico modo per sapere se un profumo ti piace è provarlo prima su mouillette e provarlo soprattutto su pelle. Poi va detto che anche quello dei profumi è un mercato che va veloce, cioè pare che ci siano uscite ogni 5 minuti ed è molto facile cadere nell'hype. Tutta questa velocità, tutta questa presenza di contenuti sui profumi è un problema. Quella che io chiamo frag FOMO, cioè la paura di perdersi l'uscita, la paura di perdersi il profumo figo, il profumo della vita, è veramente reale. Cioè, è un problema da ricchi sicuramente, ma è un problema. Però vabbè dai, allora a un certo punto, blind buy no, ma non voglio neanche fare quella lezioncina poco applicabile e molto teorica del less is more, viva il minimalismo, perché a un certo punto è anche difficile rinunciare totalmente al blind buy, perché davvero a volte può essere molto difficile reperire un profumo. Quindi se si può cercate sempre di provare dei decant, dei campioncini. Per quanto riguarda me, io mi sono data pochissime deroghe per i blind buy. Un esempio felicissimo di blind buy per me in tal senso è stato Besevolé di Cartier. Perché mi sono fidata di prendere Besevolé di Cartier? Fascia di prezzo, l'ho trovato in offerta su Nutino a una fascia di prezzo per me accessibile. 2, volevo tantissimo un profumo verde, io adoro i profumi verdi. E 3, questo profumo ha una piramide olfattiva semplicissima, che sono giglio agrumi in testa, giglio nel cuore e giglio verde, note verdi nel fondo, quindi è proprio dritto, per cui avevo un'idea di come sarebbe stato e devo dire che questo è stato anche meglio di quanto pensavo. Ecco, queste diciamo per me sono delle linee guida che mi aiutano comunque a essere molto disciplinata riguardo ai blind. Nel corso del tempo e con l'esperienza li ho evitati sempre di più e posso dire si sta meglio, ho fatto bene, perché il rischio è quello di accumulare dei profumi che poi non ti piacciono, oppure sono delle ciofeche totali che ti fanno proprio cacare, quindi non ha senso, spendi soldi, occupano spazio ed è veramente, hai quella botta di dopamina quando ti arriva la confezione, perché sappiamo quanto è bello regalarsi il profumo, e poi però è una delusione. Non credete agli hype, fidatevi sempre e soltanto del vostro naso, non importa quanto siate esperti o meno, voi e solo voi sapete cosa vi piace, nessuno ve lo può dire, nessun altro. Errore numero 2 per me è stato comprare sull'entusiasmo iniziale di un profumo, non provandolo magari su pelle, oppure provarlo su pelle ma non aspettare il tempo necessario per sentire il dry down reale e completo sulla tua pelle, perché veramente un profumo può iniziare
divinamente e dopo qualche ora adesso sono diventata estremamente selettiva e cacacazzo con i profumi. Io da un po' di tempo a questa parte mi prendo almeno un giorno, aspetto che il profumo faccia il suo corso. Per me, poi fate quello che volete, può essere un grandissimo aiuto spruzzarsi il profumo, uscire, farsi un giro, aspettare ore, idealmente anche il giorno dopo. Se dall'inizio alla fine quel profumo ve lo siete sentito bene addosso, allora via libera, altrimenti c'è da pensarci. Il terzo errore per me è quello del comprare solo perché costa poco. All'inizio di una collezione, pur di fare numero, si tende a comprare, secondo me, un sacco di dupe, di profumini low cost, perché tanto dici vabbè, costa 15 euro, lo piglio. Facendo così però il risultato spesso è che ti trovi un tot di profumi che ti piacciono così così, che poi lasci lì e che tendenzialmente senti che più di tanto non vai a cercare, non li senti tuoi. E magari appunto con quella stessa cifra di 5 profumini minchia avresti potuto prenderti magari un profumo che ti piace davvero e che ti emoziona. La profumeria è emozione, non è accumulo. Potessi tornare indietro, farei fuori almeno 2-3 che sono lì e ci profumo a volte le tende, se va bene. Uno addirittura l'ho usato per profumare lo zerbino di casa e non sto scherzando. Terribile. Piccola postilla, questo non vuol dire per forza che profumi a basso costo siano profumi cattivi, ok? Perché non è così. Per quanto riguarda me, io non sono affatto sicura che se mi bendassero o mi proponessero su una mouillette un profumo che non conosco da 250 bombe e un profumo che non conosco da 30-40 euro, io riesca sempre in modo ineccepibile e assolutamente corretto a dire questo è un profumo da 200 euro, questo è un profumo da 30. Non ne sono sicura. Non ritengo necessariamente vero che per profumare bene è necessario spendere una cifra. Però diciamo che se facciamo 30 euro, ti porti a casa una fragranza, sai che in quei 30 euro commerciali ci devono stare i costi del flacone, del tappo, della scatola, della produzione, della distribuzione, dell'eventuale marketing se c'è e pure un margine di guadagno. Quindi gioco forza vuole che in qualcosa la qualità deve essere sacrificata, è tutto qua. Non ho assolutamente uno sguardo snob nei confronti dei cheapies e dei low cost. Teniamo semplicemente in considerazione tutti questi aspetti quando si tratta di scegliere una fragranza per noi. Questo secondo me è un buon equilibrio. Siamo al quarto errore, mi pare. Questo è un errore molto tenero. Allora, io quando entro in profumeria, erboristeria, qualsiasi posto dove ci siano delle fragranze, sono come una bambina la vigilia di Natale. E voglio provare tutto, sentire tutto. Per cui cosa facevo? Entravo in profumeria, mi provavo un profumo qui, uno qui, uno qui, uno qui, uno qui, fino a che praticamente ogni centimetro quadrato di pelle aveva cose, tutti i profumi si mescolano e non capisci più un cazzo. Fondamentalmente è questo, ed esci dalla profumeria che pari appena uscita da un bordello. Bellissimo. Adesso sto diventando un pochino più disciplinata, anche se è dura, cioè io ho proprio quella dopamina da profumi che comunque mi spingerebbe a provare qualsiasi cosa. Ma adesso ho un metodo: mi prendo delle mouillette, a volte me le porto proprio da casa per rispetto, perché tendo a provare veramente un sacco di profumi. Comunque tendenzialmente porto delle mouillette e con una penna scrivo il nome per ciascun profumo, cerco di tenerle a mazzetto in modo che le estremità dove ci sono i profumi siano ben distanti e non si sovrappongano. Oppure porto per esempio con me un blocchetto o un diario, un'agenda, e ogni tot pagine infilo una mouillette. Poi quando apro le agende ho questi flui fantastici, tra l'altro, unire l'utile al dilettevole. Provo, non so, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1000 e tra questi profumi provati su mouillette ne scelgo 2, massimo 3 e li provo su pelle, quindi 1 polso sinistro, 2 polso destro, 3 eventualmente la curva qui del gomito, come si chiama? Oddio, ignoranza bovina. E me li porto in giro, aspetto qualche ora e vedo se mi convincono. Quinto errore veramente stupido, lo snobismo olfattivo. Ricordo che quando per la prima volta ho scoperto e mi sono avvicinata alla profumeria di nicchia,
ok, mi si è aperto un mondo che obiettivamente non conoscevo e che ti fa entrare in logiche diverse dei profumi rispetto a quella che è la profumeria commerciale. Per cui una volta che si comincia a comprendere la libertà di sperimentazione, la ricerca, l'evocazione e la qualità a volte delle materie prime di certa profumeria artistica, diciamo che può succedere che la profumeria commerciale sembri un po' piatta. Diciamo che c'è un po' un appiattimento del gusto per restare in un'area safe, per garantire che i profumi vengano venduti. Non c'è ovviamente niente di male in questo, si tratta di regole di mercato diverse, ma per un periodo proprio all'inizio, che tra l'altro non capivo un cazzo, cioè, e neanche adesso, per l'amor di Dio, però ho snobbato la profumeria commerciale. Ho sempre annusato tutto, ma in un certo senso guardavo la profumeria commerciale come che palle, sempre le solite cose. E poi cos'è successo? È uscito Il Diavolo Veste Prada e volevo fare un video dove associavo dei profumi designer, vista proprio la natura del film, a ciascun personaggio. Sono tornata ad annusare pertanto i profumi designer con maggiore attenzione. Cosa è successo in particolare con Chanel? Va detto che avevo un pregiudizio contro lo Chanel numero 5, contro gli Chanel in generale. Pensavo fossero dei profumi vecchi, datati. E attenzione, non sto dicendo che chi li considera vecchi e datati, conoscendoli, abbia torto. Ci sta. Il mio errore era quello di non averli mai veramente annusati con attenzione e pensare fossero datati. Cioè, capì? Io che sono questo, ho sottovalutato Chanel. Cioè, io, Chanel. Cioè... E oltretutto ho scoperto per la prima volta quest'anno, perché non l'avevo mai annusato, un capolavoro per me che è lo Chanel numero 19, bellissimo, un profumo meraviglioso, e con lui ho scoperto comunque tanti altri profumi della profumeria commerciale a cui non avevo dato gran peso. Lo snobismo olfattivo nei confronti della profumeria commerciale è una cazzata, a mio parere. E anche, questo per fortuna non è un errore che ho mai fatto, però vedo che c'è un pochino quello di essere snob nei confronti dei gusti degli altri. Ora, sempre per il motivo di qui sopra, che il profumo è un'esperienza assolutamente personale, cioè ci può stare benissimo che una persona abbia dei ricordi meravigliosi legati a un bonbon di malizia, ok? Lasciamo che ognuno abbia i gusti che ha e che ognuno si goda i profumi come cazzo vuole, perché alla fine non stiamo parlando di ricerca sul cancro, non stiamo parlando di salvare vite, stiamo parlando di profumi. Sono una cosa bellissima per chi è appassionato e quant'altro, ma sono solo profumi, quindi easy. Non lo so, per me, ecco, meno snobismo e più curiosità. Sesto e ultimo errore che ho commesso è quello di escludere a priori certe categorie di profumi perché pensavo non mi piacessero determinate note o accordi o profili olfattivi. Esempio, pensavo di non essere molto tipa da fiori, però esistono una miriade di fiori in natura come in profumeria, per cui pian piano ho scoperto l'eleganza senza tempo di certe rose, della solarità dell'ylang ylang o di quella eleganza polverosa d'altri tempi dell'iris, della violetta, o della sensualità di certi fiori bianchi, oppure la meraviglia di tutto quello che è il fiore d'arancio nelle sue varie declinazioni. Il mio olfatto sento che cambia nel corso del tempo, cambia in base anche ai giorni. Non so perché, dovrei approfondire questo aspetto perché è interessante. Per cui la cosa più bella è quella di rimanere aperti e provare, annusare, capire. Ora per me niente è mai no senza prima averlo annusato con attenzione. Provate i profumi devono essere un piacere, sono un'arte meravigliosa, devono farvi stare bene e solo voi potete giudicare per voi qual è un profumo che possa farvi stare bene.
Ah, scusate, mi stavo dimenticando di chiedere a voi, se siete appassionati di fragranze, quali sono stati tutti gli errori che non ripetereste, oppure l'errore più grande che avete fatto da che avete magari cominciato una collezione di profumi. Io spero che questo video possa esservi utile, se siete rimasti qui fino adesso, madò, grazie per la pazienza, per avermi sentito blaterare così tanto, e noi ci vediamo la settimana prossima per un altro contenuto. Grazie a tutti ancora, un bacio, alla prossima!